Sono battute incredibili poi, perché anche lui comunque se in giornata è finita Devi mettere in conto un po' di dolore allo stomaco da ridere se passi a gente con lui Hanno visto questo Scemo qua per te che hai boba, ho le marze e le vidi dai, i soldi veri a me tu mi ripeti domai Hai detto che mi sbari se mi sbari domai Gioia e le fama, vuittone e brada, non conta nada Vendendo e bucchio è il filtro rispondente Domicilio, domicilio, street figlio, street money, Pablo Emilio 12 barre, 12 barre, 12 barre, 12 barre, sto con le dita, come col barre Grazie a tutti